Porca miseria, stavo andando nel muro! E anche lei! Uè amica degli indiani, la freccia, e non so, ogni volta, c'è un Una volta può capitare, due può capitare, tre, inizi già a dire vabbè, sarà la sesta volta! Cos'è la P di Pirla? Bene fans, siamo scesi da Mondano di Campiglio, adesso siamo passati da Di Maro e da qui prendiamo la strada che sale al tonale e ci dirigiamo verso il tonale e poi dobbiamo scendere, fare la prica e poi dobbiamo scendere! Dove sei? Ah, sei qua! Da questo lato, se guardi dalla parte sbagliata! Benvenuti! Welcome to Miami benvenido, ammi ammi! Ah, se sei che torta il cibo! Sì! Ah si begnam! Ah si! E' la supera all'esterno! Anche se era all'interno! Si dice verso il centro E tenta di sorpassarlo Invece non ce la fa Occhio che questi qua sono quelli che potrebbe Esserci dentro la macchinetta Non c'era ma No questo era finto Ma che Ma ti fa Strano in due col chopper che salutano Entrambi pazzesco Ma ho capito ma quanti mani ha messo fuori E due erano in due Si ma sembrava che Ho capito ma salutano Ma così mi sembrava Ho capito e se non salutano ti lamenti E se salutano troppo ti lamenti E mi ha spaventato Infatti non l'ho salutati Magari ci ha riconosciuti Eh non lo so Non sono nella mente delle altre persone Non lo so Rosanna Non ti scorda Ma di me E l'indicazione del tonale Ci siamo Tonale al sunset Mi sa che qua inizia le curve Accendi quella davanti Attiva la Sincro in sorpasso Attenzione E questo tonale In semi notturna Che freddo Che bello Beh ho chiuso le prese d'alto Non è cambiato niente Vermiglio Curva contro curva e ricurva E ricontro curva E ricontro curva E di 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 contro curva Per basso Fiat cubo Wow Fantasia E non la molla È sempre qua dietro Nel coppino Guarda quante neve Non mi distrarre L'ho vista Adesso meglio Danzano insieme Siamo a 1500 metri Mancano 500 metri All'arrivo in altura Non si stanno certo risparmiando Prudenza sempre È sempre nella loro corsia Ma non si risparmiano Strada libera Non c'è nessuno E qui Qui non la molla Rettilineo Prepotente Rettilineo Rettilineo La mappatura E lo scarico Fanno la differenza È la passata Sul retilineo Non è giusto La mia non è rimappata Io peso 20 kg in più Però ti vorrei ricordare Sono anche 12 cm più alto Il che Inficio La mia Efficienza aerodinamica Maledetta quarta Dovevo mettere la terza Porca miseria Stavo andando nel muro E anche lei Finchia Mi sto addosso il muro Rulotte Slalom Slalom Qui Attenzione al muro Delle case Cosa sono Non mi ricordo Casa del tonale Della mendola Era un falso allarme L'una è sparita Dagli specchietti Non è vero Questa è la curva Che prima Prendevano tutti Ma non è vero E quella dopo Rettilineo Da cupolino Staccata Scala in terza Attenzione Chicane Questa No non è vero Non era neanche questa Era questa qui E uscivano tutti a cannone E arrivavano qua Velocissimi Tipo così E scendevano in piega E va a vincere Il passo del tonale Di poco E l'abbiamo tirata bene Questa volta Finalmente mi son divertito Però Anch'io Eh ma perché Quest'ora Non c'è più in giro Nessuno Anche se vai Un pochino Più forte del limite Non succede niente Il problema è Quando dietro ogni curva Potrebbe succedere Qualunque cosa Lì E allora lì Bisogna stare super attenti Beh comunque Il passo del tonale Ci delizia Con i suoi 14.6 gradi Guarda che bello Però Le montagne Di qua E con questa luce Sulle montagne Fatta dal tramonto Là dietro Anche questo Chiuso E non riaprirà più Eh Luna Facciamo un cambio volante Fermati un secondo Ma perché Devi andare lì Ma Ma C'era qua Il piazzale Dove si ferma Dove c'è l'asfalto Di merda Ma Cos'è che devi fare Ti metto la 360 Che La discesa Almeno C'è anche un video Tuo Se no Non c'è neanche uno Tuo Tra l'altro Ancora Due batterie Te la metto nuova Almeno Non c'è il rischio Che si spenga Abbiamo usato Tutte Praticamente Vai Che amore È fuori la tela Te l'avevo detto Puoi controllare No Ci arrivo a casa Sì ci arrivi Ma Ma arrivi con le tele Proprio tanto di fuori Devi assolutamente Ordinarla E il prossimo weekend Vabbè Che ci sono sui miei Meglio Perché non possiamo andare in moto Se non arriva la gomma Scusa Va un po' più avanti No Ti sei fermata Proprio nell'unico punto Dove fuori Che ho visto Tutto il resto Non è fuori Luna Colombo Sceglie le gomme Apriamo una nuova rubrica Che si chiama Luna Colombo Puntini puntini Batlax Hiper sport S22 Bridgestone